Igreja Cristã Maranata está presente em nações de todos os continentes do planeta. Igrejas de países nas 3 Américas, Europa, África, Ásia e Oceania, conectadas pela mesma doutrina, pela direção do Espírito Santo de Deus e unidas pela Palavra Viva. Irmãos de todas as partes do mundo participam de um mesmo culto, em conjunto, no mesmo corpo e no mesmo espírito. Através do sistema de transmissão multiplataformas, os membros da Igreja Cristã Maranata de todo o planeta vivem um momento de unidade e comunhão, como viveram os hebreus na saída do Egito e os discípulos com o Senhor Jesus na véspera de sua morte na cruz do Calvário. Pessoas de todas as partes do mundo têm sido alcançadas pelo Evangelho eterno e pela mensagem da breve volta do Senhor Jesus. Sorelle, amici, amiche, fratelli e sorelle invitati, e nel nome del Presbiterio Spirito Santessi della Chiesa Cristiana Maranata, salute a tutti voi con la pace del Signore Gesù. Ai partecipanti di questo evento che sono presenti in questo anfiteatro, a Vittoria, e anche coloro che ci seguono per i diversi canali in tutto il Brasile, in tutti i continenti. Saluti in particolare a tutte le autorità civili, militari brasiliane e straniere che sono qui con noi a livello federale, provinciale, municipale, rappresentate nella persona dell'eccellentissimo governatore dello Stato dello Spirito Santo che è presente e che ci onora molto con la sua partecipazione con noi. E saluto anche coloro che ci vedono, che ci seguono attraverso il nostro canale YouTube, attraverso reti trasmittenti di TV in segnale aperto, in trasmissione nazionale e oltre piattaforme di radio e TV via streaming per il Brasile e molti altri paesi che ricevono questo evento. E ribadiamo che molto ci onora la presenza di questo luogo, così come la vostra assistenza che qui, tu che sei a casa, in altri posti, ricevendo questa trasmissione in tutti i continenti, e questo evento sta essendo trasmesso in diversi idiomi, con traduzione simultanea, in diversi idiomi, con trasmissione per i diversi mezzi di comunicazione moderni. In questo evento, fratelli, c'è un obiettivo principale di informare. Attenzione, qual è il progetto di Dio per ognuno che è qui, per ognuno che ci guarda. In un modo particolare, ciò che Dio ha riservato per tutti molto breve, durante il messaggio che sarà trasmesso qui. E questo messaggio va oltre le limitazioni sociali, politiche e anche se di motivazioni religiose e destinazioni per tutti i livelli sociali e di tutte qualsiasi convinzione politica oppure religiosa. Dunque, senza prolungarsi troppo, daremo inizio a questo evento con una preghiera iniziale e perciò invito ai presenti qui, a coloro che ci guardano, che ci seguono, che possono mettersi in piedi in rispetto alla persona gloriosa del Signore Gesù che è qui con noi. Pregheremo. Signor Dio, noi supplichiamo per la manifestazione
del potere del sangue di Gesù sulle nostre vite, perché sappiamo che questo potere c'è perdono, c'è purificazione, a comunione. E noi supplichiamo che il tuo Spirito Santo possa far valere ogni parola che sta essendo ispirata da Lui stesso per raggiungere i cuori che ci ascoltano, sia presenzialmente, attraverso le trasmissioni, e che ci sia ogni cuore una benedizione speciale, principalmente una benedizione di risveglio spirituale e una benedizione di salvezza delle loro anime. Noi preghiamo nel nome di Gesù. Amen. Potete accomodarvi. Noi salutiamo a tutti con la pace del Signore Gesù. In questo momento noi loderemo al Signore, il nostro Dio, per la sua grazia meravigliosa. Ogni chiesa starà cantando questa lode, preziosa grazia, nella sua stessa lingua. E qui il gruppo di lodi localmente canterà la prima e seconda strofa in portoghese e le successive strofe in inglese. Em inglês. Estava
a tua infinita graça, essa graça preciosa que um dia nos alcançou sem mérito algum nosso. Ma per il tuo grande amore, il Signore ci ha riscattato e ci diede la sicurezza della vita eterna con il Signore Gesù. Ti glorifichiamo a te nel nome di Gesù. Andremo in questo momento lodare il Signore con l'inno, Signor mio Dio, con Dio meravigliato. Ogni chiesa di nuovo starà cantando questa lode nella sua propria lingua. Il nostro coro qui starà cantando la prima e la terza strofa in portoghese, ma la seconda strofa il coro successivo nella lingua russa. Grazie a Dio. Benedetto sia il Signore. Lodiamo ora il nostro Dio con l'inno. A Dio sia la loda. Osservate le cui prime parole di questa lode ci invitano ad adorare a Dio per ciò che Egli è, perfezione assoluta in santità e potenza.
Glória al Signore Gesù. Gloria al Signore Gesù. Saluto a tutti, desiderandoli la pace del Signore Gesù. Il nostro evento, come sapete, si chiama Trombe e Feste. E che feste sono queste? Le feste commemorate del popolo di Israele nel Vecchio Testamento, per orientazione di Dio. In speciale la Pasqua, le primizie e il Pentecoste. E infine parleremo della festa delle trombe. Abbiamo visto qui, in questo quadro, qualcosa riguardo la Pasqua, che parla dell'uscita del popolo di Israele dall'Egitto e il sacrificio dell'agnello, che segnava quella festa. Sulla festa delle primizie vediamo che ci parla del raccolto dell'orzo e dei primi frutti della terra. E il Pentecoste parla per gli ebrei della raccolta del grano e in speciale di 2 pani che erano fatti con il fermento, con il lievito, con la farina di quel nuovo grano raccolto. E per gli ebrei il Pentecoste commemorava la legge di Mosè, ricevuta nel Monte Sinai. Bene. Importante notare che le feste erano profetiche, ossia loro annunciavano che un giorno il suo vero significato, che era occulto, nascosto per il popolo di Israele, si adempirebbe nella Chiesa che sarebbe stabilita dal Signore Gesù. E le feste si riferivano perciò all'epoca della Chiesa, a ciò che Dio avrebbe fatto dell'incarnazione del suo figlio Gesù. Incarnazione questa per eseguire il progetto di Dio per la salvezza dell'uomo. E le trombe erano suonate in diverse occasioni della vita giudaica. Nonostante ciò, il suonare delle trombe, che era il shofar, che caratterizza soprattutto una delle ultime feste che capitava nella fine dell'anno giudaico. Shofar, fatta del corno di un montone, era suonato ripetutamente, annunciando che si avvicinava l'inizio di un nuovo anno. E oltre a questo, il suonare del popolo di Israele, una cosa. Inoltre, il suonare del shofar invitava Israele per il pentimento e la preparazione per le feste successive, le ultime grandi feste. Consideriamo le prime feste. Come abbiamo già detto, le principali feste che precedevano quelle delle trombe e che sono di nostro più maggiori interessi per tutti noi oggi, erano quelle già menzionate: Pasqua, primizie e Pentecoste. E queste feste hanno un significato speciale che, ribadiamo, doveva compiersi nella vita del Signore Gesù e nella vita della sua Chiesa. Quale Chiesa? La Chiesa che sarebbe composta con tutti quelli che verrebbero a credere nel potere della sua morte in croce per ottenere il perdono dei peccati e ricevere la benedizione della vita eterna. La Chiesa che riconosce come gli Apostoli che c'è un solo Dio, un solo mediatore tra Dio e gli uomini, Gesù Cristo uomo. Il significato profetico delle 3 feste è stato programmato da Dio per essere rivelato nei tempi della nuova alleanza, oppure conosciuto come Nuovo Testamento, che Dio celebrerebbe con gli uomini, alleanza di Gesù con le sue chiese. Vediamo adesso la prima di queste feste, la festa della Pasqua. Nella Pasqua Israele celebrava l'uscita dall'Egitto, quando
quando riceve l'orientazione di sacrificare un agnello affinché i suoi primogeniti fossero liberati dalla morte e potessero essere liberati dalla schiavitù in Egitto. E vorrei chiamare attenzione a tutti per una cosa straordinaria. 1480 anni dopo dell'uscita dall'Egitto, esattamente nel giorno in cui tutte le famiglie di Israele sacrificavano un agnello per celebrare la Pasqua, in quello stesso giorno il Signore Gesù moriva nella croce come l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Ma l'importante è che Lui moriva affinché tu, perché io, te che mi ascolti adesso, possa oggi ottenere il perdono dei suoi peccati e possa riconciliarsi con Dio e vivere una vita vittoriosa contro il peccato, contro le illusioni di questo mondo. Lui morì nella croce perciò affinché tu adesso che mi ascolti possa vivere una vita di comunione con Dio e passare così a sfruttare della vita eterna oggi, garantendo così il tuo posto nell'eternità con Dio. Abbiamo capito così l'Apostolo Paolo quando lui, parlando riguardo di questa festa, lui scrisse nella prima lettera ai Corinzi: Cristo, la nostra Pasqua, è stato immolato per noi. Quindi, successivamente le feste delle primizie. C'era in Israele una festa che si celebrava giorno dopo al sabato della Pasqua, ossia nella domenica. È la festa della primizia. In quel giorno un fascio con i primi frutti del raccolto dell'orzo era mosso dal sacerdote davanti al Signor Dio, che indicava vita, indicando che quello fascio che c'era stato tratto dalla terra aveva acquisito vita. E non coincidentemente che in quello stesso giorno della celebrazione di questa festa il Signore Gesù era tratto fuori dal tumulo, ossia tolto dalla morte e risorgendo per sempre per la vita. Per questo motivo il Signore Gesù è chiamato nella Bibbia la primizia di coloro che si sono addormentati, cioè la primizia, i primi frutti della risurrezione. In altre parole, Gesù fu il primo a risorgere per vivere eternamente. E qual è il beneficio per noi della sua risurrezione? La risurrezione del Signore Gesù è la garanzia di che tutti coloro che sono morti con fede in Cristo risorgeranno anche loro un giorno. E come disse l'Apostolo Paolo: ora, fratelli, non voglio che siate ignoranti riguardo a quelli che dormono, ossia di quelli che sono già morti, affinché non vi siate contristati con gli altri che non hanno speranza. Infatti, se crediamo che Gesù è morto ed è risuscitato, crediamo pure che Dio condurrà con lui per mezzo di Gesù. Lui è risorto, quindi affinché voi oggi possiate avere la speranza di essere un giorno risuscitati o di ricevere un corpo glorificato, indistruttibile, per vivere in eterno con Dio. Continuiamo. La festa delle primizie veniva la festa del Pentecoste. Il nome di questa festa in ebraico è Shavuot, che significa settimane. Questo perché la festa veniva celebrata esattamente 7 settimane dopo le primizie. Storicamente, cosa accade il giorno del Pentecoste? Per gli ebrei, nel giorno di Pentecoste, 7 settimane dopo aver lasciato l'Egitto, il popolo di Israele si presentò davanti al monte Sinai.
Era davanti alla legge, scritta sulle tavole di pietra, data da Dio a Mosè. Tutti si ricordano. E la legge era la base dell'antico patto che Dio aveva stipulato con quel popolo. E guardate bene, circa 1450 anni dopo si adempiò una profezia in cui Dio prometteva di celebrare un nuovo patto. E la caratteristica di questa nuova alleanza sarebbe questa: Dio avrebbe scritto la sua legge non più sulle tavole di pietra, ma sui cuori dei suoi servi. E per questo motivo, nel giorno della celebrazione di quella festa, 7 settimane dopo la Pasqua, le primizie, 7 settimane dopo la risurrezione di Gesù, lo Spirito Santo fu riversato sui discepoli che erano in Gerusalemme. E questo versare, questa effusione dello Spirito segna l'inizio della Chiesa. Questo perché lo Spirito Santo fu inviato per scrivere la legge sua nei nostri cuori e darci così il potere. Potere per che cosa? Per vivere conforme alla legge di Dio. E la legge di Dio sappiamo che si riassume in amare il Signore nostro Dio di tutto il nostro cuore e amare il nostro prossimo come a noi stessi. E questo puntava che la volontà di Dio passò ad essere non di una maniera imposta, è una cosa che qualcuno ci obbliga a fare. No, la volontà di Dio è diventata così dentro di noi, ciò che noi amiamo, una cosa che desideriamo fare per l'amore del Signore Gesù. In questa festa si celebrava anche la mietitura del grano. Notate bene, 2 pani lievitati, fatti con il grano del nuovo raccolto, erano agitati davanti a Dio, indicando così che avevano ricevuto la vita. E noi sappiamo che i 2 pani sono tipo dei nuovi credenti della nuova alleanza, Nuovo Testamento. Anche avendo ancora il lievito, è tipo del peccato, noi abbiamo ancora la nostra natura peccaminosa di peccatore, ma non ci permettiamo di essere controllati da essa. Ma questo pane guadagnavano vita, erano agitati dal sacerdote. E noi, nonostante abbiamo i peccati in noi, abbiamo la vita eterna grazie a Cristo Gesù. In questo modo c'era inizio l'edificazione della Chiesa e lungo la storia, sino da quel Pentecoste, che lo Spirito Santo è stato versato la prima volta, il raccolto di anime è continuato e continua fino ai nostri giorni, fino al giorno in cui Gesù tornerà per portare la sua Chiesa, per rapirla, per portarla a vivere con Lui in cielo. Ribadiamo, Gesù aveva promesso: riceverete potere quando scenderà su di voi lo Spirito Santo. Il Pentecoste non è un evento passato soltanto. E Gesù continua battezzando oggi con il suo Spirito affinché tu riceva oggi il potere per vincere il peccato, per vivere una vita in comunione con Lui. Ed è per un'operazione dello Spirito Santo che il Signore Gesù si manifesta come vivo, come Dio con noi, che ci parla attraverso dei doni spirituali. E storicamente raggiungiamo adesso la festa delle trombe e ricordando che questo suonare di tromba annunciava sempre una santa convocazione per un grande avvenimento, una grande festa. Nel nostro caso, il suonare della tromba annuncia la venuta del Signore Gesù in gloria per prenderci per Lui e portarci per l'eternità felici. Loderemo il Signore con questo inno. Il gran giorno del rapimento, della venuta del Signore Gesù per portarci, sta arrivando.
Che benedizione, l'applicazione profetica di queste feste per noi oggi. Ma cari fratelli, negli eventi precedenti, trombe, feste, abbiamo affrontato alcuni segni profetici annunziati dal Signore Gesù in Matteo, capitolo 24. E se fratelli si ricordano, nel versetto 3, i discepoli chiesero a Gesù, dici, quando avverranno queste cose? E quale sarà il segno della tua venuta e della fine dell'età presenti? Quali segnali ci sarà della tua venuta e del fine del mondo? E il Signore Gesù elencò i segni riguardo alla sua venuta che lui chiamò inizio dei dolori. Per questo insieme di eventi che si sarebbero verificati prima del suo ritorno. Parleremo velocemente di questi segnali profetizzati dal Signore Gesù. Per primo, nel versetto 5, poiché, leggiamo insieme, poiché molti verranno nel mio nome dicendo, io sono il Cristo, e ne sedurranno molti. E questo si adempie nei nostri giorni. Vedete il versetto 6. Udrete di guerre e rumori di guerre, per quanto si solleverà popolo contro popolo e regno contro regno. Reino contra reino. São sinais dos nossos dias. Sono segnali dei nostri giorni che stiamo vedendo in TV, su internet, in tutti i momenti. Guerre, rumori di guerre, nazione contro nazione, regno contro regno. C'è di più, Gesù disse, e ci sarà fame, ci sarà fame. Verso 7. Imagens tristes que não gostaríamos de passar. Sono delle immagini tristi che non volevamo fare vedere, ma vogliamo dire che la parola del Signore Gesù si adempie oggi nei nostri giorni. I pestilenze, e ci sarà pestilenze, parole dette dal Signore Gesù. Vedete questi virus che sono tra noi in questi ultimi anni, Ebola, HIV, Salmonella, tanti altri. Quem não se lembra Chi non si ricorda di questa pandemia che ha toccato a tutti? C'è uno dei nostri pastori che dice che il mondo si è messo in ginocchio per conto di questo virus. Fratelli, il Signore Gesù disse riguardo di terremoti. Leggiamo insieme. E ci sarà terremoti in diversi posti. Osservate. imagens deste ano. Immagini di quest'anno, 2 anni fa. Parola del Signore Gesù che si adempie. Come che si trova il mondo? Senza percepirsi. Legge una notizia, il giorno dopo c'è un'altra notizia, ma la Chiesa fedele è attenta. Parola del Signore Gesù che si adempie, si compie nei nostri giorni. Osservate questo grafico. Abbiamo avuto diversi terremoti quest'anno, diversi. I nostri fratelli hanno messo da parte alcuni qui che sono in una scala sopra il 5.7 della scala Richter,
E qui abbiamo alcuni paesi rappresentando alcuni continenti. I fratelli e gli amici possono osservare paesi con terremoti di più grandi magnitudini in 2025. E sono dati dall'Università di San Paolo. Ma il versetto 9 dice così: allora, leggiamo insieme, allora vi sottoporranno a supplizi e vi uccideranno, e sarete odiati da tutte le genti a causa del mio nome, per conto del nome di Cristo, per il nome di cristiano. I fratelli, sapete che il cristianesimo è la religione più perseguitata nel mondo nel XX secolo ha presentato i più grandi spargimenti di sangue cristiano in tutta la storia. Sono dati di un seminario di Massachusetts, un seminario teologico che ci ha dato questo. Vedete quindi, fratelli, osservate, qui abbiamo un'organizzazione che si chiama Porte Aperte, è un'organizzazione che parla di persecuzione dei cristiani in tutto il mondo. E noi abbiamo utilizzato il loro materiale facendo vedere una persecuzione estrema con il colore più scuro, una persecuzione severa, un colore più chiaro nei paesi dell'Oriente Medio, Arabia Saudita e Yemen. Qui in Asia, paesi con persecuzioni estreme, severe e alte. In Africa noi abbiamo 2 mappe dell'Africa. Poi qualcuno si ha interesse può entrare in questo sito dell'organizzazione Porte Aperte. E per ultimo, io ho osservato il numero dei morti in questi paesi, 4.476 di coloro che furono contabilizzati. Sì? In questo tempo molti saranno scandalizzati, si tradiranno gli uni agli altri, e gli uni e gli altri si odieranno, ne sorgeranno molti falsi profeti e ne sedurranno molti. Osservate quindi, fratelli, falsi pastori oggi, con una Bibbia in mano, dicendo che deve essere aggiornata, ma sapere perché difendono? Perché difendono la loro ideologia. Il versetto 12, e perché l'iniquità sarà moltiplicata, l'amore di molti si raffredderà. E questo ci porta alla deviazione della fede e persino alla negazione della fede, quella che è chiamata l'apostasia. Tuttavia, in mezzo alla sofferenza, emerge, ci fermiamo e pensiamo così. La parola del Signore è una parola di consolazione, di fortificazione per la Chiesa, e lui dice in Luca 21-28, ora, quando queste cose cominceranno ad accadere, guardate in alto e alzate le vostre teste, perché la vostra redenzione è vicina. Alleluia al nome del Signore. Consideriamo ora, fratelli, il suono delle trombe. Abbiamo visto questo nell'edizione antecedente, velocemente parleremo, farvi ricordare, e coloro che non hanno visto per avere la conoscenza profetico del suonare delle trombe, che si trova nel libro dell'Apocalisse capitolo 8, e a partire dal versetto 6 sono menzionati questi suoni delle trombe, che sono segni profetici visibili per il mondo, visibili in natura, e sono noti a tutti noi. È importante sottolineare, fratelli, che gli effetti dei suoni delle trombe sono cumulativi e continui. Quindi ascolteremo, vediamo il testo, il passo della parola della prima tromba. In modo riassunto, il primo angelo suonò la tromba e la terza
parti degli alberi fu interamente bruciata. Vedete, fratelli, due notizie, una del G1 e l'altra del Moscow Times. Nel G1 morti di diversi di persone come incendi, nelle foreste in mezzo all'ondata di calore. In Europa quest'anno è stato terribile per quanto riguarda gli incendi. Una notizia del mese di agosto, del mese di aprile di quest'anno. Grandi incendi in Siberia Russia. e nell'estremo oriente, segnano la stagione di incendi forestali del 2025 in Russia. Processa-se então a queimada de 1/3 de toda a erva verde. Quindi abbiamo così 1/3 di tutta l'erba verde viene bruciata. Questa realtà è constatata per tutti coloro che sono interessati dalla natura in tutto il mondo. O più di 1/3 delle foreste è già stato perso e bruciato. E gli effetti del suono della tromba continuano. Questa tromba perciò è già suonata, toccata. I suoi effetti continuano. La seconda tromba, leggiamo il versetto. Poi suonò la tromba il secondo angelo e morì la terza parte. Avevano vita in mare. Vedete? Questa notizia è interessante perché nel 1970 è venuta questa notizia nel giornale Il Globo. Il mare è moribondo. La vita marina ha perso negli ultimi 50 anni più di 40%. 50 anni dopo, nel 2020, una grande allarma di Jacques Cousteau perché è stato lui a fare la prima notizia, la prima ricerca. Il mondo ha ignorato. Quindi 2020 la situazione era continuata e continua fino ad oggi 2025 perché gli effetti di questa tromba continuano Temos vídeo mostrando. a suonare in mezzo a noi. Questa tromba, fratelli, abbiamo un video. Questa tromba ci parla dell'inquinamento dei mari, delle scomparse delle specie marine, secondo è stato detto da Jacques Cousteau, questo grande oceanografo. Adesso andiamo alla terza tromba. Leggiamo il testo. E cade dal cielo una grande stella e cade sulla terza parte dei fiumi e sulle sorgenti delle acque. E molti uomini morirono a causa di quelle acque perché erano diventate amare. Guardate la notizia. Studio rivela che 2/3 del rifiuto incontrato nei fiumi nel mondo sono di Os plastica. rios do mundo são de plástico. Observem o vídeo. Questo Esse fiume rio- che vediamo è nella Repubblica Dominicana, immagini di quest'anno. Quindi osserviamo, fratelli, che il suono di questa tromba parla di l'inquinamento terribile intorno al mondo. Ma come abbiamo visto, queste tre trombe sono già suonate, i suoi effetti continuano in mezzo a noi, ma noi aspettiamo il suono della quarta tromba, ed questa sarà preceduta e sarà percepita. Ci saranno dei segnali, ma saranno percepiti soltanto dalla Chiesa che è attenta. Perché? Perché lei sarà suonata la tromba effettivamente quando la Chiesa starà essendo rapita. Il Signore Gesù ci starà aspettando fra le nuvole e tutti saliremo, tutti i credenti in Gesù Cristo, saliremo all'incontro del Signore Gesù. E l'Apostolo Paolo dice questo. La prima lettera al Corinzi 15:52 dice: in un batter d'occhio, velocemente, al suono dell'ultima tromba, la tromba infatti suonerà, i morti risusciteranno incorruttibili e noi saremo mutati. E nel concludere questo evento, fratelli, vogliamo ribadire
che le feste istituite da Dio Israele, come ha detto il pastore Alessandro, non erano semplici celebrazioni storiche, ma annunci profetici dell'opera di Gesù e dell'azione dello Spirito Santo con un proposito della salvezza. Quindi ciò che è stato detto storicamente si compie la festa della Pasqua, che preannunciava la crocifissione dell'agnello di Dio. Gesù morì in croce per darci perdono dei peccati, purificazione, giustificazione della nostra vita e accesso alla presenza di Dio. Poi si compì la festa delle primizie, che parla della risurrezione dei morti, dandoci la garanzia che se Gesù risuscitò, morì e risuscitò, noi abbiamo certezza che risusciteremo anche noi un giorno. Il giorno di Pentecoste, la festa di Pentecoste, l'operazione gloriosa che vediamo, sino dal giorno dell'istituzione della Chiesa, nel giorno di Pentecoste, fino al giorno d'oggi, quando i primi credenti in Gesù hanno ricevuto questa benedizione, e oggi la legge, che non è più scritta nei tavoli di pietra, ma è scritta nei nostri cuori, per la grazia di Dio e per l'operazione dello Spirito Santo. E le trombe che abbiamo appena visto indicano per i segnali visibili dell'umanità e che precedono il rapimento della Chiesa, indicando che i marcatori profetici ci assicurano che il tempo è compiuto. Ed è lo stesso Spirito Santo, fratelli, che noi stiamo discernendo questi eventi sono in mezzo a noi per mostrarci una cosa gloriosa. Il rapimento della Chiesa è vicino. Il suonare delle trombe di quelle feste di Israele annunciava anche un nuovo anno che si avvicinava. Era così, Rosh Hashanah, l'anno nuovo. Ma per la Chiesa oggi significa una cosa straordinaria, un nuovo tempo, un tempo eterno, un tempo che inizierà nell'eternità con Dio. E noi andremo a celebrare l'ultima grande festa, la festa dei tabernacoli, e noi staremo per sempre con il Signore. La parola che è stata trasmessa ha questo obiettivo di far svegliare a tutti per questa necessità. Stiamo vivendo spiritualmente un momento speciale, momento del rapimento della Chiesa. Il Signore Gesù stesso, dopo aver narrato questi 6 profetici, lui disse e ci esorta in queste seguenti parole: vegliate dunque, pregando ogni tempo, affinché siate ritenuti degni di scampare a tutte queste cose che stanno per accadere. La religione non discerne il tempo della Chiesa, perché il tempo della Chiesa in questo mondo sta volgendo alla termine. La religione non percepisce, ma la Chiesa sì, riconosce che Gesù è alle porte. Apriamo i nostri cuori, fratelli, per udire un suono del shofar.
Fratelli, alleluia, dinanzi a tutto quello che è stato detto in questo pomeriggio, è impossibile rimanere indifferenti dinanzi ai segnali che si compiono l'uno dopo l'altro. Il Signore Gesù infatti è alle porte ed è in questo momento che lo Spirito Santo chiama con voci forti: svegliatevi, alzatevi, risvegliatevi. Oggi Lui chiama la tua vita per rompere con la freddezza spirituale, ad abbandonare l'indifferenza e riaccendere nel tuo cuore la fiamma dello Spirito Santo che si è spenta nella tua vita magari un giorno. Il Signore perciò ti chiama a tornare al tuo primo amore, a una vita di santità, alla ricerca delle cose spirituali, alla comunione e all'obbedienza, alla voce dello Spirito. Perché quando la tromba suonerà, te che ci ascolti, non ci sarà più tempo per il pentimento, o per la correzione, o per la preparazione. Quindi noi possiamo dire: il momento è adesso, prenda oggi una decisione. E per te che non hai ancora avuto una vera esperienza con il Signore Gesù, te che ci ascolti, che ci vedi, oggi è il giorno della decisione. Oggi, non domani, non più tardi. No, penserò, no. La parola di Dio dice: perciò, come dice lo Spirito Santo, oggi, se udite la sua voce, non indurite i vostri cuori. Oggi lo Spirito Santo sta parlando e tu non puoi indurire il suo cuore. Consegna oggi la tua vita a Gesù e che il Signore ci benedica tutti. E staremo lodando il Signore, il Salvatore, con questa lode. Noi ti benediciamo, Signore, per questa opportunità che abbiamo per dire al mondo che Gesù è vivo. Ti lodiamo per questo momento dove possiamo dire alle nazioni: Gesù tornerà, e che non è un magari, una tesi, ma è una certezza. Gesù viene e perciò noi glorifichiamo il tuo nome. In speciale ti glorifichiamo per tanti che in questo momento
stanno sendo battezzate con lo Spirito Santo. Per coloro che adesso accettano il Signore, i suoi nomi sono registrati nell'eternità. E nel tuo grande nome diciamo: la grazia meravigliosa del Signore Gesù, il grande amore di Dio nostro Padre e la santa comunione dello Spirito Santo rimangano su tutta la Chiesa del Signore, nella faccia della terra, oggi e fino alla venuta gloriosa di Gesù. Ancora rimaniamo in piedi per questo ultimo momento di glorificazione al nome del Signore, che è il Re dei Re, il Signore dei Signori. Padre Gesù, grazie a Dio, grazie a Dio. Accomodatevi. In questo momento noi terminiamo questa trasmissione e dopo la vignetta le chiese devono dedicarsi ad assistere coloro che hanno risposto al nostro invito di partecipare
di questa grande proclamazione. Così a tutti la pace del Signore Gesù.